La Paganese vince con merito lo storico derby con la Nocerina, giocato lontano dalla Campania e senza tifosi sugli spalti. Una prestazione impeccabile, quella degli azzurro stellati, che con i 3 punti ottenuti tornano a respirare l'aria dell'alta classifica. La squadra, allenata da Grassadonia, mette l'ipoteca sulla vittoria nei 20 minuti iniziali, quando capitalizza, nel migliore dei modi, il miglior approccio alla partita, grazie ai gol di Gerardi prima e di Calvarese poi. Due reti che esaltano gli azzurro stellati e mandano all'aria tutti i piani della Nocerina. Sotto 2-0 la reazione dei molossi c'è, ma Merino, il più pericoloso dei suoi, sbaglia un rigore intorno alla mezz'ora e permette così alla Paganese di gestire il doppio vantaggio fino all'intervallo. Nella ripresa la Nocerina gioca decisamente meglio, la strigliata di Auteri si fa sentire ed i rossoneri si affacciano con maggiore insistenza nella metà campo avversaria. La Paganese respinge gli assalti iniziali dei molossi e dal 63esimo chiudono la storia del derby con Ciccio Scarpa. L'idolo di Pagani confeziona uno dei gol più belli della carriera, prende palla sulla propria tre quarti e poco fuori il limite dell'area di rigore avversario, con una beffarda conclusione a giro supera il Degani. La rete del 3-0 mette in ginocchio la Nocerina, c'è soltanto l'orgoglio in campo per l'11 di Auteri, quello che permette a Negro, a 13 minuti dalla fine, di regalare un po' di speranza ai propri compagni. Ma la Paganese spegne quasi subito i sogni di rimonta della Nocerina e lo fa ancora con Scarpa, il fantasista napoletano si ripete, ma sul calcio di punizione. A Pagani comincia così la festa, Nocera invece ci si interroga dopo questa inattesa battuta d'arresto che tiene lontano i rossoneri dalla vetta, ma in un torneo equilibrato con tante squadre raccolte in pochi punti le possibilità di una rimonta ci sono tutte. Per la Paganese invece i playoff sono già una realtà, i margini di crescita ci sono tutti e se dovessero arrivare anche i gol degli attaccanti Orlando e Fava, il club azzurro stellato può sognare davvero in grande.